L'immensità del cielo L'immensità del cielo, come ti ama Dio Preghiamo O Dio che sei il creatore della luce Hai dato a noi in Cristo Gesù la grazia di vincere il combattimento col peccato La pace della sera, l'immensità del cielo Come il raggio Come il raggio Il amore sovraggio Il amore sovraggio Il voce Dio Il ciò migliore con l'amore di Sola Il amore sovraggio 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Anni e mondi si prostrino a Te, al Tuo nome, oh Signore. Canto di gioia per quello che fai. Gesù è il mio unico amore. Gesù è tutto per me. Gesù per me è l'unico. Siamo per la testa tutta. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia pasta alla Tua volontà, come il cielo e così in terra. Grazie a tutti. Grazie. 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 Non voi avete scelto lui, ma io ho scelto lui, e vi ho costruito, perché avviate e avviate la vita, e il vostro futuro rimane, perché tutto questo vi dovete arrivare a prestigionare la città, l'attuale piazza della Repubblica. Un giovane soldato urbano, un sabino, cresciuto con il culto di Roma, e con la liberazione dell'imperatore, si accorse di lei che è riuscito a trattare la soldata di Valentino, che predicava. Rimasto riprendito, e non intimorito dalla sua vita, l'impero va ben altri di lui, che si apre la sede, che ha fatto crescere in questa comunità cristiana. La nostra chiesa è la nostra chiesa, la nostra chiesa è la nostra chiesa, e noi, grazie anche a lui, e a tanti altri santi, dobbiamo, per la faccia di Gesù, l'amore per il Signore, la giovia di essere cristiani. Questa sera, consapevole di questo cronogramma, consapevole di Valentino, è il nostro percorso. E noi, come abbiamo accompagnato, in fr heels, delle vie nella nostra città, assessi, identificarci schieduti come diventati. Grazie. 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 Grazie.